Parlando intanto si avvicina alla pallina Ma quello che so Vuoi dubbi si ascoltare Il tuo mondo marcio che è mancato qua Una? Si ascoltano il tuo mondo marcio Non si ascolta e corna Ma che è il mondo marcio? Allora quello che ogni tanto dice Dai E lei può ascoltare Il mondo marcio è pallina Non credo proprio Guarda Guarda Tira di lato L'impugno di lato L'impugno di lato Il talento è nascosto Ma è nascosto bene Guardate quanto è macchio Faccio vedere cosa c'è sotto Quella giacca da Vai Non gli convince Non gli convince manco il tavolo da pillare Questo video vista Sta durando da un'ora Si è tipo Leggi qua Sono sette minuti Oddio Scarra al tavolo E manco Giorgio Manco in quadra la pallina Tanto sai che non prenderà nessun'altra pallina Basta finiamo la partita Ecco Ha detto la sua parola magica Ecco la catchphrase di Giorgio Finiamo la partita E così non fu No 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 Credo Vai Guarda che incontro la giunta Che è? Gli ha fatto sbagliare i pali No L'ho toccata No, non credo boh Ma sai me? Vai E porca di me va No, la vedete? È anche così Sennò poi bisogna girare il video Ma se mi mettere così Tornare alle te spalle Ciò non portare Vai La telecamera Ma che cosa stai facendo? Basta, finiamola partire Ancora ragazzi, finiamola partire Bello Stavi a mettere in buca la blu Bello Ma come ti riprende anche? Ho capito tutto, ho capito Guarda che il mondo è infame eh Torniamo il mondo infame Vediamo Carlo Vediamo Carlo Vediamo Carlo Vediamo Carlo Vediamo Carlo Vediamo Carlo Finiamo questo video Mi sono rotto il cazzo Eh? Mi sono rotto il cazzo Ho visto il video Gioca un po' Finisci Qui Vediamo Carlo Vediamo Carlo Vediamo Carlo Vado Vediamo Carlo E' assicurato il musiche E' assicurato il unter Vediamo Carlo la palla che scorre lontano ma davide ma perché la pallina bianca non fai come golf così davanti sull'altro campo la volta sulla bocca il volo è distratto atto di distrazione vai no non credo proprio la serie di catchphrase a non finire finisci la partita non credo proprio vuoi dire che è all'altro quanti ci scommetti in questa settimana arriva arriva è fatta hanno vinto mazza che gente capito e davide che riserva caldo grazie a tutti grazie a tutti